iniziamo subito andando ad idratare le labbra con il nuovissimo Yum Tint della Neve Cosmetics. Con la matita Puro Bio Blu Elettrico 04 vado a realizzare una base nel centro della mia palpebra mobile e al centro della mia palpebra inferiore. Con il Made to Last 06 della Pupa Milano vado a intensificare gli angoli interni e esterni, sia superiori che inferiori. Sulla matita blu precedentemente applicata vado ad applicare questo bellissimo ombretto Pupa Vamp numero 300. Nella piega invece applico un ombretto sempre della Pupa, ma questa volta della collezione Coral Island, la nuova collezione estiva, e applico il numero 02. Nell'angolo interno ed esterno superiore e inferiore vado ad applicare un ombretto marrone scuro per fissare il matitone della Pupa. Nella rima interna, inferiore e superiore vado ad applicare la Bombay di Nabla. E per avere lo sguardo più definito e un occhio felino, vado ad applicare la Nail Swing della The Balm. Intensifico maggiormente l'angolo esterno per dare più profondità allo sguardo. E ovviamente per ogni sguardo felino che si rispetti, le ciglia finte non possono mancare e vado ad applicare il numero 34 della MAC. E come mascara utilizzo le Treasure Girl della Sephora. Adesso passiamo al viso e vado a realizzare il mio contouring con questo nuovissimo prodotto Neve Cosmetics e vado quindi a realizzare le zone di luce e le zone di ombra sul mio viso. Sulle guance come blush applico Snow Bunny della Too Faced. Sono dei nuovi prodotti appena usciti e presto ve ne parlerò in una review. E per completare il make up viso vado ad applicare l'illuminante Spark della Moolah Cosmetics. Lo applico sui miei zigomi e nella parte centrale del mio viso. Passiamo alle labbra e ho scelto una tonalità molto nude in linea con il make-up sugli occhi e vado ad applicare Moo di Moolah. Spero che il look vi sia piaciuto, io vi mando un grosso bacio e ci vediamo al prossimo video. Ciao!